C'è come è possibile? Come fai? E ragazzi, come va? Io sono Fereniki E io sono Stefano e questo ci chiamo Gmod E oggi siamo qui con un nuovissimo Gessù E oggi ci troviamo a Tokyo Perché sì, questa è la stazione della metro di Tokyo Sei felice? Sì, ma soprattutto perché non ti ho detto nulla Ma oggi ho intenzione di fare il Gessù In un modo davvero particolare Perché io non so mai nulla? Perché ti volevo lasciare la sorpresa Allora, quest'oggi diciamo che per indovinare le personalità Ovvero la persona in cui siamo trasformati Utilizzeremo gli indovinelli Però dei veri e propri indovinelli molto pensati da Stefano Non è vero, li improvviserò, però saranno carini Ma io non so fare gli indovinelli Come faccio quando tocca a me? Dai Fereniki, sono abbastanza semplici Mi sei Stef? Sì Fereniki, sono molto curioso del tuo primo indovinello Allora qui subito, subito, subito Sì, però ho detto che mancano 4 minuti e 30 Non darmelo troppo forte Dimmi un indovinellino che mi dà il primo indizio Perché me li devi fare Sono scuro Sei scuro? Ok No, però non è un indovinello, è un indizio Eh, Fereni Aspetta, faccio schifo Allora, ma cosa posso dire? Abbiamo trovato il nuovo punto debole di Fereni Allora, sono un personaggio? Sì? Che esiste anche nella realtà Fereni, ma ho già capito Sei scuro Il personaggio che sei nella realtà Sei quello dell'FBI No Ma dai, Fereni No, non lo so Mi deludi Non è vero? Hai sbagliato? Allora, adesso devo solo capire quale dei tanti Perché mi ha dato un indizio che dovevi darmi Quando mancavano 30 secondi Allora Ma io te faccio schifo E gli dovi lì che pretendi? Questo non sei Fereni, hai avuto la fortuna Che ci sono tipo 6 dell'FBI Non è possibile però Sono tanti? Sono tantissimi, non tanti Allora, forse però sei ferma e quindi forse sei questa seduta No, non so, ferma Sto camminando Un altro indizio Sto camminando Dai, ma ho 50 di vita Ho cambiato skin No Dai Che barona Posso volare Puoi volare? Sì, credo di sì Ok Ma è di nuovo un indizio, non è un indovinello Allora, accontentati Ok Allora Se tu puoi volare Ma puoi volare di tuo o tramite un aiuto? Troppe cose No, è importante questo Allora, se tu guardi bene Tutti i personaggi Capisci che già il poter volare È molto, molto Capito Cioè, che ti fa capire No Ti dà un bel aiuto Perché può volare Harry Potter con la scopa Può volare silente con la magia Non vola Quindi è Harry Potter Sì Perché ci vai così di cattiveria? Perché avevo 10 di vita Se mi scomparivi anche solo per un attimo Sarei morto, Fer Sei pronta a giocare, Fer? Prontissimo Allora Primo indovinello Sono un personaggio che tutti conoscono ma che nessuno ama Eh Allora non lo so No, non lo so Eh, lo so Allora, tutti conoscono ma nessuno Freddi Perché ti fa spaventare Tutti lo conoscono Beh, mi è piaciuto Aveva senso Ma siccome ti fa paura magari non lo si ama Allora, diciamo che non lo si ama perché è una cosa che si dà per scontato Ok Non è una di quelle cose che noti troppo Che pensi Ah, lui è troppo simpatico, è troppo figo o cose del genere Ok Jack Sparrow Jack Sparrow Eh, non lo so Eh, ma è uno dei protagonisti di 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 Mi hai fatto tiltare da quanto non aveva senso, Fer Eh, perché magari non tutti lo sopportano, capito? Magari ho alcuni stantipatico È bellissimo come indovinello E non lo capisce Sei lo squalo No Lo squalo, tutti conoscono lo squalo Ho detto che si dà per scontato Non è che lo odiano È una cosa che tu devi per scontato E che quindi, diciamo, la gente non apprezza, capisci? Non ho idea di che cosa possa essere È notato Facciamo che cambio skin e ti dico che cos'ero Perché sinceramente mi hai talmente deluso che devo cambiare skin Ah, io? Per indovine Ero Steve di Minecraft Ma ci ho anche pensato ma perché tutti lo odiano? Non ho detto che lo odiano Ho detto che nessuno lo considera Perché essendo la skin e base del gioco Tutti lo danno per scontato Ma non è vero Quindi tutti lo conoscono ma nessuno lo ama Non è vero Era un indizio bellissimo No, no, no E i consolini lo diranno nei commenti che era super fantastico No, no, questo non era bello Allora, adesso un altro indovinello Ok Vai La famiglia lo ama Ma in un certo senso lo ha abbandonato Harry Potter Ok, ci siamo Adesso devi capire quale di tanti è Harry Potter Perché Questo Ce ne sono tanti Mmm, dici? Cos'è successo? Perché sei bloccato qua? C'è un problema Sai perché ho guardato il tuo schermo? Ok Perché se io continuo a sparare questo Ahà Che ero convintissima che fossi tu Prendo danno Perdo vita Sparami Perdo vita Perdo vita Perdo vita è quello il problema Davvero? Sì, forse è ora che sei caduto Vai Aspetta Ora no Ok Però nel mentre che eri incastrato lì Perdo vita Vabbè, visto che ho visto il tuo schermo Cambia skin un'ultima volta Ok Io ho 70 di vita Stai guardando un muro? Eh sì Sì, sono qui davanti Perfetto Sto guardando un tubo Allora Ci sono Ci sono Ma tu che mi baghi le skin Non è vero Fer Non so che sei tu Ma dimmi tu Allora, sei pronta? Sì, prontissima Sono un qualcosa che tutti i bambini vorrebbero essere Evie No, Ferre Io vorrei troppo essere Evie Ho detto bambini Quindi è più inteso per i maschietti Ok Eh Un agente dell'FBI No, Ferre Cosa? Deadpool Brava Sei questo? No, ho ripreso danno Non ci credo Eri tu Ferre? Che dici? Allora, hai indovinato Ma mi devi trovare, Ferre No, eri tu No, Ferre Io ti ho sparato e hai fatto un verso No, non ero io Perché hai preso danno allora Perché prendo danno? Non sto citando, Ferre Sei questo? No No, non sono io Non sono io Hai visto che non sono io? Guarda, me ne sto andando Adesso vado sulle scale Quindi non posso essere io Cosa sta succedendo? Me lo spiego Come faccio a sapere che è andato su per le scale? Se non c'è nessuna Perché era l'unica strada che poteva fare da lì E dove sei tu? Ti sta trollando pesantemente Io sono un altro Deadpool In giro per la metro Non hai capito che quando hai detto Adesso Lui era fermo Ok E quando ti ho detto Adesso me ne vado e prendo le scale Lui ha iniziato a camminare E lo so Il tempismo è una cosa importante Sei in zona? Cosa sei? Dove sei? Sono Deadpool Ti ero davanti Sei questo? Dov'eri? Dov'eri? Non eri Deadpool Vara? Allora Dopo il bug che tu prendevi danno Quando mi sparavi C'è stato un altro bug Io ero invisibile Ho cambiato skin Sono rimasto invisibile Quindi io ero un Deadpool A me l'ho appena visibile Che ti seguiva E che faceva finta Di essere gli altri Deadpool I WB Io Mi licenzio Dai Allora È tutta colpa tua Che non hai capito Steve di Minecraft Ti do le mie dimissioni E me ne vado per sempre Te lo meritavi Perché non hai capito Steve di Minecraft Però sei tu che buggy il gioco Cioè sei un disgraziato Dopo che tu non capisci L'innovinello più bello dell'anno Buggy gioco Sei un barone Barone Sono pronta Steph Sono pronta Ok quindi abbiamo detto Che tu non fai i novinelli Ma mi dai indizi Sì Ok perfetto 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 Hai già un indizio da darmi Eh sì Ok Ho i baffi Ok Mustaccio Dove sei per il mustaccio Allora Allora i consolini Si staranno chiedendo Come mai Io abbia dato Un indizio Così potente Già dall'inizio Perché ti sei già Nascosta nel peggio modo Vero Vero Mustaccio nel cuore Allora totalmente bug O almeno un po' ti vedo No Zero Cioè sei sotto terra Praticamente sì Allora facciamo Che vale come Se io ti trovo Facciamo acqua e fuoco Ok Ok Ti dico più o meno dove sono Mi vedi in questo momento Sì ti vedo Ok E quindi Sei abbastanza vicino Sei abbastanza vicino Ok Verso qua è acqua o fuoco Eh no fuoco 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 Ok Se vai Aspetta non ti vedo più Quindi acqua Ok Quindi qua mi rivedi Sì Ok Qua sei vicino Qua sei vicino Qua sei vicino Lontano Ok Però ti vedo Ma allora sei qui Nelle Nei cosi dei biglietti Fede Chissà quale però Ok Aspetta Aspetta che Allora Ti dico una cosa Ok Ti do un tentativo Ok Se indovini qual è Mi puoi uccidere Quindi se Un tentativo Ok Devo indovinare uno Allora Uno Due Tre Quattro Cinque Sei possibilità Eh mi sembra giusto Un tentativo Con sei Allora Dalla paura Che io passando Ti potessi calpestare Tu ti sei messa Abbastanza a lato Non stai Nei due centrali Quindi devo scegliere Tra sinistra e destra E soprattutto Se è tutto esterno Io giusto per dire Mi sono messa a casaccio Non per dire Però vabbè Non ho fatto Sei nel secondo Alla mia destra Quindi dove sono In questo esatto istante Come è possibile Come fai Mi arrendo Sei la persona Più terribile Che abbia mai conosciuto Come fai A casaccio Cioè Era una possibilità Su sei Io ho detto Gliene do una Perché così È stra difficile E non lo indovinerà mai Cioè Com'è possibile Non lo so Fere Ha il radar Per fere Niki Cioè Io l'ho già detta Sta cosa Com'è possibile Lo sento dentro Non so che dirti Potetevi scegliere Le altre due Al lato Aveva almeno Le altre due Possibili No guarda Vabbè Vabbè Mantengo i patti Ovviamente Mantengo i patti Guarda Ti stanno cercando Di proteggere Io non ci credo Mi spiace Fere Ah Che bella la vita Rieccoci qua Rieccoci qua Mia fere Mia fere Stavo piangendo dalle risate Allora Ascoltami un pochettino Sei pronta Al mio nuovo indovinello Sì Ok Allora Mi sembrava giusto Non so perché Ho detto Steph è quello Come ti sei bloccato Ho detto Ok Lo sparo Io dovevo Parlare E tu mi fermo un attimo Non lo so Perché gli ivi Non guardano mai in basso Tu stavi guardando in basso Quindi mi è sembrato E beh Non stavo pensando a quello Vabbè Ed eccoci qua Fere Allora Questo indovinello Ti dico Sarà abbastanza difficile Ok Partiamo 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 Tutti l'odiano Eh Che cavolo Non lo so Eh già Ma proprio Tutti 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 Fere dai Le fiai Magari alcuni L'odiano Ma non tutti Mi sembra Sei com'è Non è che ti stanno Tanto simpati Eh ma Dai insomma E allora freddi Freddi Tutti lo odiano No aspetta Tutti lo Ma me l'hai già fatto Tutti lo odiano però No Prima era Nessuno Lo nota E non l'avevi capito Tu Steve Era molto diverso Non era molto meglio Ma tu avevi detto La parola odiano Quindi non è che Non l'ho mai detto Te la sei sognata L'hai inventata tu Vedremo Allora È proprio un personaggio Che la gente Non sopporta Perché Diciamo Ogni volta che lo vede Porta disgrazie Ok E malessere alle persone Ci siamo Ma sei tu Io Fere Non c'è nessun Jack Sparrow Nella mappa Peccato che non ci sia La tua skin reale Perché staresti stato Perfetto Grazie Fere Prego Sei sempre molto gentile Allora io sinceramente Non so Però ci sei andata vicina Che porta disgrazie Eh no ci sei andata Molto vicina Perché Perché hai detto Che sono io Esatto E per me chi potrebbe essere Se non sono io Non lo so Dai L'hai detto No non ci arrivano Ragiona scusami Se per Se per te Colui che porta disgrazie Sono io Per me Colui che porta disgrazie Sei Tu La mia skin Esatto Fere Abbiamo detto la stessa cosa Siamo una cosa incredibile Perché ci facciamo le stesse battutacce a vicenda Eh non lo so Fere Però l'hai copiata tu perché l'ho pensata prima io Quindi No no Mi spiace Allora Purtroppo L'hai indovinata Ok Però il gioco mi ha automaticamente cambiato la skin No Peccato Peccato Quindi allora ti devo dare un indizio Un indovinello su chi sono adesso Ok Tutti lo amano E a tutti far divertire Mi prendi in giro Ti giuro Che mi è capitata la coincidenza di diventare la mia di skin Bene che ci piace Sì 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 Ci piace Ci piace E se la prima volta che avete visto il nostro video potete considerare l'idea di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao Ciao